Eder. Mech. Pallister. Tatiana Tramacer è dai follower all'agonia social, la fuga d'amore che rischia di bruciare il suo brand. Per 11 giorni Tatiana Tramacer è stata raccontata come l'ennesima possibile vittima di un femminicidio. La studentessa di psicologia, poetessa social, con una pagina seguitissima, era sparita da Nardò il 24 novembre. L'incubo si è chiuso con un lieto fine apparente. Tatiana viva. Trovata in uno stanzino accanto alla mansarda dell'amico Dragos Ioan Gheormescu, a pochi metri da casa sua. Ma il finale zuccherato è durato pochissimo. Al posto degli abbracci collettivi, adesso sulla coppia si è abbattuta una valanga di rabbia digitale, sospetti e accuse morali. E soprattutto un boomerang pesantissimo sull'immagine pubblica della ragazza, che voleva far crescere i propri numeri sui social. Mentre ora rischia di perdere proprio quei follower che aveva attirato con la sua scomparsa, insieme a una fetta del suo pubblico storico, furioso per quanto è accaduto. Mentre l'Italia si mobilitava, Tatiana era chiusa in mansarda con Dragos. Il quadro emerso in questi giorni è ormai chiaro in un punto. Mentre genitori, forze dell'ordine, volontari e media cercavano Tatiana ovunque, la 27enne era nascosta a pochi passi da casa, nella mansarda dell'amico innamorato Dragos. Per giorni il paese ha immaginato scenari da brivido, ipotizzato rapimenti, violenze, un possibile femminicidio. Nel frattempo, secondo le ricostruzioni, lei restava lì, al sicuro, protetta dal trentenne che dice di averla accolta perché stava male e voleva staccare da tutto. Qui nasce una delle domande più velenose di tutta la vicenda. Se davvero Tatiana voleva solo isolarsi e prendersi una pausa dal mondo, perché farlo in silenzio totale? Mentre il suo nome finiva nei titoli dei telegiornali, i genitori lanciavano appelli disperati e il paese intero la immaginava morta in un fosso. E soprattutto perché non dire una sola parola per fermare la macchina delle ricerche, quando ormai la sua storia era diventata un caso nazionale. Drago, siamo innamorati, nessun sequestro, solo un allontanamento volontario. Dragos Ioan Gheormescu, trentenne di origini romene che vive a Nardò, nelle interviste difende se stesso e la loro storia. Racconta di 11 giorni vissuti insieme, di un rapporto nato da una frequentazione sui social e poi diventato sempre più intenso, fino alla decisione di nasconderla in casa sua. Nessun sequestro, nessuna costrizione, secondo lui. Tatiana avrebbe deciso da sola di allontanarsi e gli avrebbe chiesto aiuto per sottrarsi, per un po', alla pressione della vita quotidiana. Dragos insiste su un punto. Dice di essere innamorato e di non aver mai pensato di farle del male. Rivendica di averla solo protetta, di aver provato a garantire a Tatiana un rifugio dove potersi chiudere fuori il resto del mondo. Il problema, ovviamente, è che quel resto del mondo comprendeva anche i genitori, i fratelli, gli amici, tutti convinti che potesse esserle successo il peggio. Quando si vede recapitare un atto in cui compaiono perfino ipotesi come omicidio e occultamento di cadavere, Dragos dice di essersi spaventato. Racconta che solo guardando i telegiornali ha capito davvero che il loro gioco stava diventando un incubo giudiziario e mediatico. Da lì una sequenza di scuse, alla famiglia di Tatiana, alle autorità, ai carabinieri, alla città, alla proprietaria dell'appartamento, finita pure lei nel tritacarne mediatico. Sul fronte giudiziario, però, la direzione sembra quella dell'archiviazione. Gli inquirenti al momento non vedono elementi solidi per contestare reati pesanti. La vicenda per la legge rischia di tradursi in un gigantesco e irresponsabile allontanamento volontario. Ma il vero processo, quello senza filtri né garanzie, si sta celebrando altrove. Il caso Tatiana sposta il processo sui social, da vittima potenziale a simbolo di cinismo digitale. Se i tribunali lavorano sulle carte, i social lavorano sull'istinto. E l'istinto, questa volta, si è ribaltato con una violenza impressionante. Nei primi giorni Tatiana era la ragazza scomparsa, per cui pregare, condividere appelli, chiedere giustizia. Poi, quando si scopre che era nascosta a pochi metri da casa e che nessuno l'aveva rapita, l'onda emotiva si rovescia. Molti utenti cominciano a rileggere tutta la storia con un'ottica diversa. Tatiana non era solo una ragazza qualsiasi, aveva una pagina molto seguita, costruita con cura, con frasi ad effetto, poesie, contenuti studiati per creare un personaggio. È un dato oggettivo che, durante la sua scomparsa, l'attenzione sulla sua figura e sui suoi profili social si sia impennata. Era il suo obiettivo dichiarato: comunicare, crescere, farsi conoscere.
Questo è il terreno perfetto su cui adesso attecchisce l'accusa più pesante e velenosa che le viene lanciata, quella di aver trasformato la propria sparizione in un gigantesco spot involontario. I numeri crescono, la reputazione crolla. Mentre si cercava Tatiana, gli iscritti alle sue pagine hanno continuato a salire. Persone attratte dalla storia, dall'angoscia del momento, dal desiderio di sentirsi parte della ricerca. Ma quando si scopre che la ragazza era in realtà nascosta con Dragos, chi ha cliccato segui comincia a farsi due conti. Molti di quei nuovi follower si sentono utilizzati, anche se nessuno è in grado, oggi, di dimostrare che ci fosse un piano deliberato per sfruttare l'onda mediatica. Il punto è che sui social conta la percezione, non il codice penale. E la percezione dominante è che la scomparsa di Tatiana, voluta o subita che sia stata, abbia di fatto generato visibilità, engagement, numeri. Proprio ciò che lei cercava da tempo per la sua attività online. Risultato, quel patrimonio di fiducia si sta sgretolando. Non solo rischia di perdere i follower conquistati nei giorni del mistero, ma addirittura una fetta del suo zoccolo duro, persone che la seguivano e la stimavano da prima. Tanti, leggendo gli sviluppi, si dicono delusi e arrabbiati. C'è chi parla di tradimento, chi scrive che non leggerà mai più una sua parola, chi la accusa di aver cavalcato il clima di paura intorno ai femminicidi solo per finire sotto i riflettori. Avete ferito le vere vittime di femminicidio. Tra i commenti che rimbalzano sui social ce n'è una categoria nettissima, quelli che legano la vicenda al tema, delicatissimo, dei femminicidi. In molti accusano Tatiana e Dragos di aver giocato con l'incubo che ogni giorno occupa le cronache italiane. Familiari e amici di donne uccise, semplici utenti sensibili al tema, attivisti scrivono sostanzialmente la stessa cosa. Mentre si piange per le vittime vere, c'è chi scompare nel nulla e costringe tutti a temere l'ennesimo orrore, salvo poi riapparire viva e protetta in mansarda. Per molti è come se le vittime di femminicidio fossero state usate come sfondo emotivo per una fuga sentimentale, una pausa di coppia, un dramma personale. Il messaggio che passa nel tam-tam digitale è feroce. Tatiana avrebbe contribuito, nel migliore dei casi, a indebolire la credibilità delle future denunce e delle future ricerche. Perché la prossima volta qualcuno penserà, magari è un altro caso come il suo, magari è nascosta da qualche parte e si sta solo godendo l'attenzione. La rabbia contro Dragos. Se vi beccate una denuncia vi sta bene. La bufera, ovviamente, non risparmia Dragos. Se Tatiana è accusata di aver tradito la fiducia dei suoi follower e di aver bruciato anni di lavoro sulla propria immagine, Dragos viene visto come il complice perfetto di un'operazione assurda. C'è chi gli dà dell'irresponsabile, chi gli ricorda che dietro ogni appello lanciato in TV c'erano persone reali, lacrime vere, indagini vere. Molti commenti sono un concentrato di ironia e rabbia. Se vi beccate una denuncia per procurato allarme vi sta bene. Avete fatto perdere tempo e soldi allo Stato. Avete trasformato l'incubo di tante famiglie in una sceneggiata. Anche se la giustizia deciderà di non procedere, il marchio di chi ha fatto scattare la macchina dell'emergenza per una storia d'amore clandestina non andrà via facilmente. Il boomerang perfetto, da caso mediatico, a esempio di cosa non fare per i like. Il paradosso è evidente. Per anni Tatiana ha lavorato per costruire un pubblico, un personaggio, una narrazione di sé. Nel giro di pochi giorni la scomparsa e il ritrovamento in mansarda hanno trasformato il suo nome in un simbolo di cinismo digitale. Al centro non c'è solo quello che è successo, ma come è stato percepito. Le persone non sopportano l'idea che la propria empatia venga usata come carburante per una storia che alla fine appare come un gigantesco abuso di fiducia collettiva. Il pubblico che si era mobilitato è lo stesso che adesso, esasperato, annuncia di volersi staccare dai suoi profili e di non volerle concedere più nemmeno un like. Quello che doveva essere un capitolo doloroso nella vita di una ragazza si è trasformato nel caso di scuola di come si possa bruciare un'immagine pubblica nel giro di pochi giorni. Gli iscritti sono saliti, il nome è diventato famoso, ma al costo di un danno reputazionale enorme. Un boomerang che rischia di cancellare sia i nuovi follower attirati dalla vicenda, sia una parte di quelli storici, oggi arrabbiatissimi con lei e con Dragos per il comportamento messo in atto. In un'epoca in cui la vita privata viene spesso trasformata in contenuto, il caso Tatiana Tramacere lascia un messaggio molto semplice e molto duro.
Ci sono attenzioni che non valgono il prezzo che fanno pagare, soprattutto quando a rimetterci non è solo l'immagine di chi cerca visibilità, ma la fiducia collettiva in chi scompare davvero e non ha la fortuna di riapparire viva da una mansarda. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.